Ben ritrovati con Punto Dem, ovviamente lo spazio gestito dal gruppo consigliare regionale del Partito Democratico del Friuli Venezia Giulia. Ospite di oggi il consigliere regionale sempre del Partito Democratico Armando Zecchinon. Benvenuto. Con lui Buonasera. oggi affronteremo varie tematiche a partire dalla nuova riforma degli enti territoriali e l'abolizione delle province, parleremo di UTI. Allora andiamo innanzitutto Zecchinon per ordine. La legge Sì. di riforma degli enti locali introduce delle novità nelle amministrazioni locali, ossia comuni e province. Si parte dal proprio superamento dagli enti intermedi, le province. Esatto, sì. Quali sono le ragioni? Sì, diciamo che è la legge 26 che in qualche modo è stata quella che ha fatto questa riforma. Una riforma che si è resa necessaria perché i tempi cambiano, probabilmente l'ente intermedio non aveva più il valore che poteva assumere alcuni anni fa. Era nel nostro programma elettorale, tra l'altro, quindi abbiamo cercato di mantenere la promessa che avevamo fatto agli elettori, ma voglio anche dire che non è solo da oggi che si sente l'esigenza di questa riforma. Già le amministrazioni precedenti, sia quella di Illy sia quella di Tondo, avevano cercato di di poter fare questa riforma. In realtà poi è successo che per diversi motivi non si è fatta. Noi siamo partiti per tempo proprio perché pensavamo che con i tempi che cambiano fosse necessario in questo momento storico trovare appunto un punto di equilibrio per quello che riguarda gli enti locali. Le province quindi sono state eliminate, noi abbiamo fatto un passaggio in regione anche per quanto riguarda lo statuto della regione Friuli Venezia Giulia e quindi abbiamo tolto il termine province. In realtà abbiamo seguito un po' quello che poteva essere diciamo, la legge del Rio che come voi sapete è ancora in atto e anche al giorno d'oggi nelle altre parti d'Italia le province non sono soltanto degli enti che esistono ancora, ma sono di secondo grado. In definitiva vengono eletti dai sindaci e dai consigli comunali. Quindi credo che questa riforma possa in qualche modo, superando le province, mettere in evidenza quelli che sono i rapporti più stretti fra il territorio e naturalmente la popolazione. Questo può essere un punto significativo della riforma in quanto credo che al giorno d'oggi, pensando che la nostra regione ha circa 1.200.000 abitanti e come Brescia è la sua provincia, ecco, crediamo che comunque il ruolo delle province possa essere superato dai comuni e quindi dalle UTI di cui magari parleremo fra poco e naturalmente anche dalla regione stessa che si assume alcune iniziative, alcune responsabilità. Ecco, citava le UTI, riferimento alla legge 26 del 2014, innanzitutto unioni territoriali intercomunali, cosa sono? Nonostante ovviamente ci siano anche delle polemiche in atto, perché la Esatto, sì. vostra opposizione assolutamente non ne vuole, ma ci sono anche determinati sindaci che dicono meglio ovviamente tornare al pregresso. Sì, diciamo che questa riforma, come dicevo, è legata un po' ai tempi nuovi. Sono state tolte le province, è vero, perché riteniamo che i piccoli comuni che esistono e che esistevano nella nostra regione non avevano la possibilità di avere dei servizi o di erogare dei servizi alla popolazione, in quanto per 1,2 milioni di abitanti i comuni sono forse un po' troppi. Noi sappiamo benissimo che al giorno d'oggi quando ci sono dei pensionamenti o quando ci sono delle sostituzioni del personale, spesso e volentieri il comune si trova in difficoltà. È necessario quindi che ci siano delle realtà di aggregazione, ecco, chiamiamole aggregazione, non fusioni o con altri termini, che possono in qualche modo programmare insieme e mettere insieme i servizi. Cioè noi non togliamo nulla a nessun comune con questa legge, però mettiamo insieme dei servizi che altrimenti non potrebbero essere erogati alla popolazione. E questo perché? Per essere efficienti ed efficaci, in quanto riteniamo che appunto problemi comuni possono essere messi in queste UTI che rappresentano delle aggregazioni appunto di comuni e che possono veramente arrivare al territorio portando quegli elementi indispensabili di conoscenza che possono essere utili. C'è una riduzione nei costi? Ecco, per quanto riguarda i costi ancora non possiamo dire quale sarà la riduzione, però l'efficienza e l'efficacia dipende proprio da questo. Crediamo che il personale, per esempio, che era attualmente in provincia, possa essere diviso fra i comuni delle UTI, che rappresentano le UTI, e la regione, proprio perché non ci si assume del nuovo personale, ma si cerca in qualche modo di arrivare a delle aggregazioni che in qualche modo possono sostenere questi nuovi modi
di essere, in quanto i piccoli comuni di per sé non avranno la possibilità senz'altro di sopravvivere o soprattutto di garantire dei servizi ai loro cittadini. Immaginiamo anche nella nostra piccola realtà della provincia di Pordenone, per esempio, tra la montagna, in questo caso possiamo parlare di UTI delle Dolomiti Friulane, e le UTI della pianura, ci sono delle diversità. Certamente i sindaci, con i quali rimane uno stretto legame col territorio, possono conoscere molto bene questi problemi e quindi risolverli, cercando appunto di dare alla popolazione quello che è indispensabile, e cioè quei servizi utili e necessari che alcuni comuni da soli non riuscirebbero a fare. Tematica importante quali le fusioni, il 2016 non ha portato i risultati sperati. Perché, nonostante questo, la Regione le ritiene comunque necessarie? Ecco, dicevamo prima, ci sono tanti piccoli comuni che non riescono in qualche modo a garantire i servizi. Sappiamo benissimo che non abbiamo ottenuto i risultati sperati, però la Regione punta proprio ancora a questo, a fare in modo che queste aggregazioni diventino veramente reali, perché riteniamo che assolutamente dei piccoli comuni non possono in qualche modo sopravvivere oppure fornire almeno i servizi indispensabili alla popolazione. Dovrebbe pensare che ci sia sotto una questione di campanile, no? Sì, ecco, no, non viene toccato nessun campanile, cioè in definitiva non mettiamo insieme i comuni perché non abbiano la loro identità, mettiamo insieme i servizi, che è un'altra cosa, e questo appunto, come dicevo prima, per renderli più efficienti e più efficaci. Ultima battuta, parliamo di criticità, riforma contestata e con un iter travagliato. Perché? Sì, diciamo che sotto questo aspetto noi abbiamo fatto questa riforma all'inizio del mandato, proprio per avere le correzioni utili successivamente ad arrivare a degli aggiustamenti se questi si fossero resi necessari. Diciamo che gli aggiustamenti sono stati fatti in corso d'opera proprio perché abbiamo sentito i comuni che in qualche modo non accoglievano bene questa riforma, e anche attraverso l'ANCI e la loro rappresentanza abbiamo cercato di fare quelle modifiche che si rendevano necessarie. Certamente io vorrei sottolineare una cosa, cioè qui si è andati al di là di quello che poteva essere almeno la sperimentazione. Perché? Perché una riforma sia valida è necessario alla fin fine di andare a regime, cioè di poter capire come tutta la riforma va inquadrata. In realtà non si è nemmeno aspettato questo, si è andato facendo ricorsi al TAR o ad altre, diciamo così, a gradi di giudizio, proprio per arrivare poi ad un punto in cui non c'è stata questa coesione di cui ci sarebbe bisogno. Io qui faccio un appello anche a tutti coloro i quali in qualche modo arriveranno nelle varie UTI, e intendo gli impiegati o coloro i quali assumeranno dei ruoli di responsabilità, perché ci aiutino in questo percorso, che è importante, ma ci rendiamo conto che non è facile. Io ringrazio Armando Zecchino, ricordo consigliere regionale in Friuli Venezia Giulia per il Partito Democratico. Con lui si chiude qui un'altra puntata di Punto Dem. Ci vediamo la settimana prossima e la nostra programmazione ovviamente continua.